Chandra Livia Candiani, da Il silenzio è cosa viva, l'arte della meditazione. Non tutti i silenzi sono uguali. Il silenzio non è tacere, né mettere a tacere. È un invito. È stare in compagnia di qualcosa di tenero e avvolgente, dove tutto è già stato detto. Il silenzio sorride. Caro silenzio, aiutami a non parlare di te. Aiutami ad abitarti. Addestrami. Disarmami. Tu mi insegni a parlare. Eccomi, mi lascio rapire. Non lascio niente a casa, niente di intentato. Ci sono in te. Arte del congedo per ritrovare. Arte della capo che insegna a lasciarsi scrivere. Il silenzio semina, le parole raccolgono. Il silenzio è cosa viva. C'è in noi una batteria fondamentale, è fatta di silenzio, di esitazione, di delicatezza, di compassione saggia. Ha bisogno di essere ricaricata. Ha bisogno di silenzio, di vuoto, di sospensione. Imparando a conoscere intimamente il respiro, ci accorgiamo che ha due pause, una breve tra inspirazione ed espirazione. E una più prolungata alla fine dell'espirazione, prima di inspirare di nuovo. Riuscire a sostare in questa pausa è come sostare nella terra della mancanza, senza cercare rimedi e cause, è entrare in contatto con il nostro fondamentale, radicale mancare. E scoprire che dimorando nella sua precaria, sfuggente terra, ci ricarichiamo, siamo, ci ricarichiamo, siamo. Come dire che il sollievo che cercavamo correndo a riempire la mancanza, lo troviamo invece sentendola. Abitandola. Una paura che riscontro crescente in questi anni nelle persone che mi chiedono di imparare a meditare è la paura della sofferenza. Spesso mi accorgo che nella loro richiesta di iniziare un percorso interiore c'è la speranza di poter star bene senza passare dal male, di scavalcarlo, di andare oltre senza attraversarlo. E c'è la speranza di poter fare tutto da soli, di incontrare una via di salvezza che non passi dalla scomodità dell'incontro con un altro, dal dialogo. Ma non è così che procede il percorso della meditazione. La meditazione goccia a goccia, respiro per respiro, passo passo, ci mette in contatto con il male di vivere, con tutto quello che si frappone fra noi ed il flusso costante che chiamiamo vita. Stare con la nudità del sentire, lasciarsi fare e disfare dal sentire che non ci è nemico. È tutt'uno con l'essere al mondo, con il ricevere l'impatto sensoriale col mondo. Allora anche la paura diventa sentibile, vivibile, sostenibile. Ricordo notti intere in cui la mia paura si trasformava in terrore e pietrificazione perché mi rifiutavo di sentirla.
Non ero pronta. La paura diffusa, sfondo costante della nostra epoca di fine del futuro, è tutt'uno con il concetto irresponsabile di crescita e di progresso che ha ridotto la natura a un fondo eternamente attingibile. Non è così. Sappiamo che c'è una fine alle risorse, ora lo sappiamo. Saper stare nel flusso, sapere che se c'è alba c'è tramonto, se c'è nascita c'è morte, e che se c'è tramonto c'è alba, e se c'è morte c'è nascita. Insegna a tornare alla fonte anziché orientarsi sempre ad una meta. Andare con la corrente, sentire e assecondare, non opporre inutili resistenze, non ha niente a che fare con la passività. È anzi un totale balzo nel fiume della vita. Non siamo soli, siamo tutto. E per scoprirlo occorre attraversare un profondissimo, assoluto senso di solitudine. La paura della solitudine è un altro degli ostacoli al percorso verso se stessi, un percorso indispensabile. La meditazione non va utilizzata per pacificare tutto, ma per sentire gli strappi, le lacerazioni, le paure di un'epoca e di un individuo che ne fa parte e trasformarle in punto di partenza per una nuova fiducia e un senso di responsabilità che è capacità di rispondere alle sfide che ogni tempo propone a noi esseri umani, sapendo che siamo fatti per farcela. È il concetto di farcela che va riscritto in noi, non più la conquista, la sfida, la crescita all'infinito, ma il sintonizzarsi, l'ascolto umile e attento degli insegnamenti che bussano nei fili d'erba, negli astri, nelle zanzare, negli elefanti, nelle creature che stanno scomparendo e in tutto quello che resta, nella responsabilità di stare svegli e sensibili in questo immenso non sapere.